Ciao a tutti. Oggi per la mia rubrica Mayday io vorrei lasciare, visto che io non so cosa succederà, chi succederà dalla settimana prossima in poi, so solo che ho ricevuto una notifica di raccomandata, che può essere tante cose, me lo auguro che sia quella tessera dedicata a te con 500 euro, così io e mio figlio possiamo passare un Natale in abbondanza, né mio amore? Che però siamo sempre lì. Io ero a casa, non hanno suonato. Io, quando sono sceso, ho trovato il bigliettino dicendo al tentativo di consegna non riuscito, poi dopo lei trova il tal giorno, babà babà, che era il tal giorno, sì, meno male che è vicino. Quindi me lo auguro che sia la tessera o qualcosa di buono, anche se mm, leggendo la cronaca e avendo queste persone di poca professionalità, poca etica e nessun scrupoli, ovviamente io sono molto apprensiva. Però io vorrei, come appunto, come non so cosa succederà da adesso in poi, dalla settimana prossima in poi, è stato un anno molto difficile. Di solito io faccio queste riflessioni nell'ultimo anno, ma farò adesso, che è meglio, che adesso io ci sono. Allora, è stato un anno veramente molto difficile, principalmente per le maschere che sono cadute. Ringrazio a Dio perché comunque avevo chiesto a Dio che facesse cadere le maschere e le maschere sono state cadute. Il prezzo per la caduta di queste maschere è stato altissimo, altissimo, altissimo. Ma io ringrazio a Dio. Ringrazio in speciale perché, al contrario di quello che viene scritto negli atti, che la madre del minore non ha la minima fiducia nelle istituzioni, non è assolutamente vero. La mia fiducia nell'istituzione è semplicemente quella equa. Io do a Cesare quello che è di Cesare. Io ho affidato la istruzione del mio figlio al Sacro Cuore, che era che è ancora io considero ancora la migliore scuola che si può trovare a Trento, è il Sacro Cuore. Purtroppo, sempre lì, per le irresponsabilità del suo padre, io ho dovuto cedere il posto garantito del mio figlio al Sacro Cuore. Quando siamo tornati non c'era più posto al Sacro Cuore, io ho cercato una istituzione che fosse minimamente alla pari. Ho scelto io l'Arcivescovile perché, appunto, credendo nell'istituzione paritaria cattolica, perché ripeto, io sono cresciuta in scuole cattoliche, quelle più tradizionali della mia città. Ricordo il mio padre nero, semi-analfabeto, ma con la fortuna di aver potuto fare un concorso e aver lavorato come funzionario pubblico federale per tutta la vita. Lui ha sempre detto: mia figlia, la eredità che ti lascio è lo studio, e questo io ho portato come un tesoro per me e per il mio figlio. Per me adesso è molto, ma proprio molto difficile vedere la mia vita e la vita del mio figlio nella situazione che è, per delle persone così. Io non ho parole, sinceramente, io non ho parola per definirli, non ho. Comunque sia, tornando a noi. Quindi ho scelto io la scuola del mio figlio, la istituzione di insegno del mio figlio, ho cercato io aiuto nelle istituzioni per risolvere la situazione nel migliore modo possibile per tutti e tre. Io ho dato assistenza sanitaria al mio figlio da tutti i punti di vista, la migliore, perché anche quando lui è andato con me durante il Covid in Brasile, anche se non dovevamo andare nella selva amazzonica dove è obbligatorio il vaccino per la malaria, ma per precauzione, anche sapendo che dovevamo andare in un posto altamente sicuro,
io l'ho fatto lo stesso per la sua sicurezza. Per cui le accuse che si trovano falsamente negli atti non è vero. Per quanto riguarda le forze dell'ordine, anche lì non si può dire che io non mi sono fidata di loro, perché sono 15 anni che io sono in Italia, non sono stati 15 anni facili, io ho sempre evitato cercare aiuto loro perché comunque sia, con tutto rispetto a voi, chi si mette con queste cose? Mio papà sempre insegna, è cosa da... nella mia cultura, è cosa da favelato, e noi non siamo cresciuti in favela, io non sono cresciuta in favela. Però quando la situazione richiede, anche perché io sono consapevole che qua io non ho mio padre, non ho la mia famiglia, quelli che più si avvicinano alla protezione che io potrei avere, rimane loro. E quindi quando era stato estremamente necessario, io mi sono rivolta a loro. Però la differenza siamo lì, maschi e femmine, perché i maschi, quando io ho chiesto aiuto loro hanno dato degli aiuti concreti senza degenerare la situazione. Ricordo che il primo intervento dei carabinieri è stato fatto da 2 maschi che, nonostante in un primo momento mi hanno giudicato, anche penso un secondo momento, mi hanno giudicato perché secondo me sono andati via pensando che io non era titolare del contratto di affitto, che non ero io che pagavo tutte le bollette della casa, io anzi mantenevo la casa, io anche il bambino principalmente al 100%, ripeto, 100% io mantengo mio figlio già oramai da 3 anni. Eh, la, Nonostante questo, loro, durante il loro intervento, alla fine loro hanno detto: guardi, fate una cosa, risolvete il vostro problema fra di voi, perché loro sapevano bene a quale incontro si andava se la cosa non fosse risolta nel migliore modo possibile. Quindi, alla forza degli ordini maschi, ok? Io ho da dire grazie perché avete fatto il vostro lavoro nel migliore modo possibile. Non è grazie a voi che io sono uccisa in vita e il mio figlio corre il rischio di diventare orfano, disagiato e con problemi mentali veri, perché forse verrà consegnato a questa neuropsichiatria infantile di Trento. Non è grazie a voi, è grazie alle femmine che con 2 lacrime di coccodrillo, con una storia completamente storta, è lì devono inferire su un'altra donna invece di guardare la situazione nel complessivo. Quindi a quelli che hanno fatto il bene io vi dico grazie, vi auguro il meglio nella vita, che Dio possa benedire la vostra vita, la vostra famiglia e i vostri figli. Tenete molto bene a bada le vostre figlie, per l'amor di Dio, perché è una selva selvaggia qua fuori. E niente, volevo ringraziarvi. E poi, per quanto riguarda la scuola, chiunque, perché comunque la segnalazione è partita dalla scuola dovuta al ritardo che le volte che Ottavio stava arrivando in ritardo l'anno scorso. Allora, come ho detto, c'erano tante cose di mezzo. C'era questa conflittualità tra me e suo padre, eravamo ancora nel boom, che lui non, insomma, che l'organizzazione doveva ancora reimpostarsi. Io avevo un lavoro molto impegnativo, i miei clienti erano molto arrabbiati per i miei ritardi oltre il mio capo. Stavano, voi che non sapete perché vivete nel vostro mondo chiuso, stavano ristrutturando sia la tangenziale, quello che succedeva creava un traffico enorme in quella interna. La mia macchina, che all'epoca era la Grand Cherokee, io non avevo comprato la Grand Cherokee per portare Ottava a scuola, io avevo comprato la Grand Cherokee per andare in montagna. Non era una macchina adatta per girare in città. Quindi, tra soldi tantissimi che ho speso con il carburante,
tra il fatto che, ripeto, era una macchina impegnativa per andare nelle città a una velocità bassa e con tutte le ristrutturazioni che c'era. Quindi erano affari miei, del mio figlio. Non vi intromettete più nella vita delle famiglie, perché voi avete distrutto, ma proprio distrutto, la infanzia di un bambino. Io ho lavorato tanto perché mio figlio, nonostante i problemi di comunicazione tra me e il suo padre, mio figlio aveva sì una infanzia bella da ricordare. Non avevi, Tatà? Sì, avevo. Lui aveva una infanzia bella da ricordare, perché sì, lui vedeva a volte i suoi genitori arrabbiati uno con l'altro, poteva anche passare dei giorni senza parlarsi, ma lui vedeva due genitori che di un modo o l'altro trovavano una via di comunicazione e comunque sia la vita del mio figlio andava avanti. Mio figlio aveva dei punti di riferimento, mio figlio aveva una casa, mio figlio sapeva di avere una madre, sapeva di avere un padre, sapeva che né uno né l'altro era perfetto, ma sapeva dove guardare, dove stare, aveva fiducia in se stesso. E te, chiunque ha chiamato l'assistenza sociale per dei cavoli di ritardi, e poi stiamo parlando di ritardi, così suona alle 8, lui arrivava alle 8:30, massimo, stiamo parlando di ritardi di 15, mezz'ora. Per 15 minuti, mezz'ora, voi non potete distruggere la vita di un bambino, no, e neanche la vita di una persona, perché voi, insieme al suo padre, ci avete ucciso. Poi un'altra cosa, sa quando tu sai di essere davanti a un professionista vero? Io nei miei anni in Italia ho fatto molte conoscenze e avevo una amica avvocata anni fa e che quando è iniziata ad apparire il problema con suo padre, mi sono confrontata con lei e lei mi ha detto così: Carla, allora cercate di risolvere tra voi, qualunque cosa decidete di fare, anche se vi separate, vi organizzate tra voi, gli orari, vi organizzate tra voi senza mettere avvocati in mezzo. Questo è un'amica, questo è una professionista seria, sa perché? Perché lei sapeva cosa andrebbe incontro il bambino, a cosa andrebbe incontro io, lei sapeva che non era la strada da prendere. La stessa cosa i carabinieri maschi, al contrario della femmina che non solo ha colto una denuncia falsa, le avvocata Graffe insieme all'altra avvocata Agnès, qualcosa del genere, che hanno pure l'assistente sociale, non ne parliamo, che mi sa che è Laura Drago, non sono sicura ma mi sa che si chiama Laura Drago. Questi assistenti sociali che hanno spinto il padre di Ottavio a fare male alla madre. Queste persone di lì tu capisci, perché loro meglio di chiunque sapevano il danno che potevano recare al bambino principalmente, ma anche nella posizione di femmina loro dovevano avere riguardo a un'altra femmina, non fare quello che loro hanno fatto. E la cosa peggiore è che, ribadisco, e questo non è da sottovalutare, no. Un conto è se io ero italiana e avevo la mia famiglia qua. Loro hanno indotto, la colpa è sempre del padre, perché comunque sia, è lui che mi conosceva, era lui che avrebbe dovuto avere la decenza di non ascoltare questi consigli cattivi, perché anche a me era stato detto denunci, io non l'ho fatto. Perché? Perché io sapevo che la prima cosa che facevo era perdere il lavoro, perché io sapevo che non era una cosa giusta per fare per mio figlio, insomma, la testa bisogna avere, sai? Quando qualcuno ti dà un consiglio, la testa è tua, quindi ragiona. Queste persone hanno dato dei mal consigli cattivi, la colpa è sua perché è lui che ha accettato questi consigli, ma di lì tu capisci la natura malvagia di queste persone.
E a queste persone, sinceramente, a Cesare ciò che è di Cesare. È questo che io vi auguro. Cesare ciò che è di Cesare. Prima o poi arriverà anche il vostro turno. Però ricordate, chi schiaccia una persona più debole non è forte, no, è un codardo. Quindi voi siete delle codarde, perché voi siete nel vostro paese, avete il vostro posto nella società. Io con sangue, sudore e tempo avevo ricavato il mio posto. E voi con la vostra cattiveria, la vostra invidia, avete distrutto il mio posto. Ma io non sono arrabbiata con, ho pena di voi, veramente, ho pena di voi, che con tutti gli strumenti che avete, al massimo della vostra carriera, è schiacciare chi è più piccolo di voi. Questo non è forza, non è vittoria, non è merito, questo si chiama codardia. Io, i codardi, semplicemente non esistono nella mia vita. Un augurio di buon Natale, giudice Pietra Piana, la mia richiesta rimane la stessa. Allora, io non ho mai ostacolato l'incontro del padre col figlio, però dovuto a queste persone che lo incitano all'odio, lui ha dimenticato la base, il rispetto, ok? Io non sto chiedendo elemosina, io non gli ho chiesto niente di più di quello che era il necessario per mantenere equilibrata la situazione. La stessa cosa io chiedo adesso. Hai superato la tua crisi finanziaria? Bene, adesso sono io che sono in crisi. Quindi mi aiuti ad alzarmi, perché se io sono caduta è per colpa della tua cattiveria, non di altro. E sinceramente, allora, rapporto tra padri e figli possono essere restaurati tranquillamente. La scuola è lì, i parchi ci sono, basta solo che non ci sia cattiveria nel confronto, nel mio confronto, perché allo stesso modo che lui sarà sempre il padre del mio figlio, io sarò sempre la madre del mio figlio. Però consegnare la mia vita e la vita del mio figlio nella mano di questa grafe, di questa Fedrice, di questa assistenza sociale e di questa neuropsichiatria infantile, no, perché o mio figlio non ha bisogno della neuropsichiatria infantile, semplicemente non ha bisogno. Quando lui andrà alle medie, se i problemi si presenteranno, io come sempre sarò la prima a dire out, adesso andiamo a confrontarsi. Io non ho bisogno di qualcuno che ragioni per me, no, perché io sono cresciuta ragionando, la mia formazione io ho fatto ingegneria, ripeto, gli ingegneri ragionano, gli ingegneri hanno un modo diverso di pensare, ok? Quindi io non ho bisogno di queste due neuroni che non sanno niente di mondo, di situazioni complicate, insomma non ho bisogno di queste due neuroni, no, né io né il mio figlio, perché loro di sicuro non hanno niente da insegnare di buono a mio figlio, no. E se mio figlio ha delle deficienze, non è deficienze, come si dice, ha ancora delle lacune, dimentica le doppie, deve ancora studiare un po' di tabellina, sono tutte cose che possono essere colmate senza bisogno di neuropsichiatria infantile. E soprattutto senza psicofarmaci. Appunto, soprattutto senza psicofarmaci, perché è la prima cosa che loro fanno. Io facevo l'agente rappresentante di commercio, io so esattamente cosa si gira nel settore del commercio e quello farmaceutico è uno dei più pericolosi. E loro non guardano faccia a nessuno. C'è proprio, nello stesso modo che c'è una rete criminale nell'assistenza sociale, la trovi anche negli altri ambiti. Per cui, giudici Pietrapiana, auguri di Natale, auguri a tutti i ragazzi. Buon Natale.
Auguri a tutti i ragazzi delle forze dell'ordine, sia della questura, sia dei carabinieri, che sono stati gentili, che hanno trattato meglio Ottavio con rispetto, che hanno dato dei buoni consigli e che si sono anche astenuti magari di mettere o scrivere quella parola in più che potrebbe appunto distruggere l'armonia e la vita di un bambino. A voi ringrazio, alle femmine vi auguro un 2026 dove io abbia a che fare con i maschi. Io voglio i maschi nella mia vita, io voglio lavorare con i maschi, perché finché, e anche la San Carlo la stessa cosa, finché c'erano i maschi è andato tutto liscio. È iniziato i consigli di una femmina 2 neuroni a uno di 2 neuroni, arriva l'altra femmina di 2 neuroni che fa l'altro diventare pappagallo, e le cose hanno iniziato a degenerare. Guardi, io sono nata per lavorare con i maschi quindi nella mia vita me lo auguro nel 2026 dove io possa avere a che fare a lavorare, a interagire, insomma. Io con le femmine ho chiuso. Parliamo, anche se io sono femmina, parliamo delle lingue diverse. E a quelle rarissime femmine che la testa più di 2 neuroni ce l'hanno, che comunque sono poche ma l'ho conosciuto, anche a quelle io ringrazio tantissimo. Una di quelle è la mia commercialista, grazie che Dio la benedica per quello che lei ha fatto quest'anno e tutte le altre donne che sapete voi il bene che hanno fatto. Anche a voi ringrazio, però quelle delle forze dell'ordine direi che andate un po' eh, a maturare, perché voi non sapete cos'è la vita di una donna vera, no, voi vivete di illusioni. Alla prossima e auguri a tutti noi.